Lo dovreste fare tutti, lo dovreste fare tutti Aspettate il coprifuoco Guarda quanto ti fa fregno sto filtro Cosa? Palese Il chad Il chad bro Il fuck boy C'è tipo una lumaca chad con le tue antenne così Barbarino Sì, tecchil disperso che dice? Ma quello sta ancora a Civitanova Cioè, noi siamo a New York E ti voglio ancora a Civitanova Ma la chain si mette in vendita o Friends and Family? Members Only per ora Per adesso Members Only Magari più avanti arriveranno delle versioni Di certo non arriveranno Sì, vabbè, tra un po' 2020 sarò su di tutti Ma per ora è solo Members Only Che dicono? Ratico, le ho permesso di dire la N-Word Sì La N-Word pass E ancora qui Zyrtec, tranquilli Al, vabbè, ma oggi è una Roma Zit, che basta Sì, vabbè, l'abbè Sì, vabbè, l'abbè Sì, vabbè, l'abbè